Il secondo gradino del podio alla Coppa del Presidente Pony 2023 è il Veneto! L'edizione 2023 di Piazza di Siena è ormai archiviata, ma l'emozione e il grande orgoglio per i rappresentanti del Veneto che vi hanno preso parte è qualcosa che rimane. La felicità poi è impressa negli occhi e nei sorrisi di queste giovanissime ragazze che hanno partecipato a Roma, nel galoppatoio di Villa Borghese, ad una competizione che quest'anno è stata proposta per la prima volta in assoluto, la Coppa del Presidente Pony. Grande gioia soprattutto perché la squadra ha conquistato un meraviglioso secondo posto. Cosa ti porti a casa dopo questa esperienza? Tanta gioia, tanta felicità, comunque percorsi impegnativi che mi hanno fatta crescere ed ecco, sono molto felice di come è andata quest'anno. È stata una bellissima esperienza anche dal punto di vista della squadra, abbiamo fatto un bel rapporto e ho visto anche che il mio pony ha saltato molto bene in questi percorsi un pochino più tecnici. Eri emozionata? Abbastanza sì, soprattutto il primo giorno, però già dal secondo abbiamo reagito un po' meglio. Com'è stata questa esperienza? È stata un'esperienza emozionante, è una delle gare penso più belle che un ragazzo giovane possa fare, è stata appunto la mia prima volta, ringrazio la mia squadra e le mie compagne, è stata una bellissima esperienza, una bellissima gara, ho gareggiato su un campo difficile e importante. Sono stata tanto divertita soprattutto con le mie compagne che sono tutte molto simpatiche, una più brava dell'altra. E mi sono divertita tanto, anche se un po' di ansia c'era perché comunque il campo era un po' difficile, anche i percorsi, però so che ho un bravo pony. Il mio pony è stato veramente bravissimo tutti e 2 giorni. Miglior individuale, Sofia Mancin! La pony ha saltato benissimo e io sono stata molto felice anche di aver concluso le 2 giornate facendo tutti i 2 giorni 0. E ringrazio anche molto il tecnico per avermi dato questa opportunità di entrare in questa squadra ed avermi dato così tanta fiducia. C'è un bel rapporto tra voi in squadra, quindi? Sì, molto bello, è stato bellissimo. Il merito va dato agli istruttori di queste ragazze, io li ho accompagnati. Sono ragazzi che lavorano con noi ormai già da tempo, seguono tutto l'iter di lavoro e di stage di crescita tecnica con Gianluca Palmizzi, le sessioni con la dottoressa Olimpia Guazzo, quindi insomma il settore giovanile sta lavorando ormai da anni per la crescita di questi giovanissimi atleti. C'erano tanti debuttanti, in realtà è un debutto assoluto perché è il primo anno per la Coppa del Presidente a Piazza di Siena e altri ragazzi avevano già partecipato a gare rappresentativa regionale, quindi un pochettino più rodati, però insomma la prima volta a Piazza di Siena è sempre emozionante. Una gioia incontenibile, il risultato di un lavoro di gruppo che culmina con una bellissima medaglia d'argento, che per tutti però ha il sapore del metallo più prezioso. Veneto!